Cari amici di Teletutto, ben ritrovati su Corso Zanardelli, solo piacevolissime sorprese. Oggi c'è la signora Marisa e il signor Toti, triestino e padovana, però da tantissimi anni a Brescia. Allora signora Marisa, proviamo a leggere, dai. Adesso che Ghire finì di fare la semia, mi tocca fare il somiotto. Ci ha provato ed è riuscita benissimo. Sai che significa questo? No. Lei ha nipoti, signora? Sì. Quanti? 4. 4? Da quanti figli? Da 2 figli, il terzo non ne ha. Quindi voi potreste essere i semioc, senza offesa, Sì, per carità. Perché poi ve lo spiegheremo che significa questo in questa puntata, va bene? Bene, grazie. Perché non è finita? Inizia adesso, anzi, tra poco, restate qui su Teletutto, grazie. C'entro anch'io, c'entro anch'io. Ben ritrovati, iniziamo la puntata di oggi con una celebre tele di Francesco Hayez, I profughi di Parga. Parliamo oggi di una tela di Francesco Hayez, caposcuola del romanticismo italiano. Vi è raccontato un episodio storico, ovvero l'occupazione della città greca di Parga da parte dei turchi, avvenuta nel 1819, pochi anni prima della realizzazione del dipinto. Hayez raffigura la città abbandonata sullo sfondo, arroccata sul promontorio. Una colonna di fumo si innalza verso il cielo. In primo piano sono raccolti gli abitanti in fuga, malinconici e rassegnati, pronti a imbarcarsi, mentre gli invasori prendono possesso della loro patria. La scelta del soggetto è significativa. Il pittore esalta la storia e l'identità di un popolo sottomesso alla dominazione straniera, proponendo un evidente e sentito riferimento alla situazione dell'Italia pre-risorgimentale. Sentite che simpatico il proverbio di oggi. Adesso che Ghire finite fa la semmia, ma tocca fa il semiotto. Qui di scimmie non ce ne sono, vediamo giù. Signora Caterina di Casteredolo, guardate che stupendo viso questa gentile. Ma è simpaticissima lei. Grazie, è il complimento. Ma faceva le commedie? Sì, con la madre Antonia sempre di Castenedolo, cioè è morta lei, basta. Beh, magari è andata avanti, no? Con qualcos'altro. No, basta. Adesso faccio la nonna. Adesso fa la nonna. Quindi il proverbio di oggi in qualche modo potrebbe tornarle utile, perché adesso che Ghire finite fa la semmia, provi a leggere, me tocca Fa? Mi tocco fa? E semmiotto, lei era. Cioè? Dico anche una bella storia di 50 anni di Asen e dopo fado insieme bella festa. Ma non ci sono le scimmie però. Sì dai, le scimmie fa la semmia, no? C'è questo proverbio, signora Maria, adesso che Ghire finite fa la semmia, dice una nonna, me tocca fa il semiotto. Sì, la babysitter? Brava signora Maria. Probabile. Anche lei ha fatto o fa la babysitter? Sì, l'ho fatto, Sì. sì. Per quanti anni? E con quanti nipoti? No, uno solo, però con molto piacere. Bene, grazie. Prego. Molto gentile. Federico con il simpatico Garzoncello. Quanto è bravo papà? È bravo? Da 1 a 10, 9. Bene, dai, pensavo peggio. Manco il 10 t'ha dato. Fede, adesso che Ghire finite fa la semmia, caro signor Federico, mi tocca fare il semiotto, cioè? Ma praticamente adesso che ero uscito da una situazione un po' particolare magari ne entro in un'altra peggio ancora. Penso sia questa la situazione, penso sia questo il significato, scusa. E tu invece stai alla larga da queste cose, Ti capita di finire in situazioni che non hai invocato, non hai richiesto? Ma questo penso capiti a tutti. Piero Galli, un grandissimo artista, amico di tanti bresciani, insegnante di architettura, di storia dell'arte, cineasta, regista, attore e cantante, vero perché? Certo, perché la sigla di C'entro anch'io è opera mia. La voce non è mia, il cantante è lui, sentiamo? C'entro anch'io! Capite perché facciamo sentire solo la voce e non lo mostriamo in faccia, però quando capita in centro noi lo intervistiamo. Adesso che Ghire finite fa la semmia, caro il mio signor Piero Galli, me tocca fare il semiotto, come ha? No, questa qui me la diceva sempre la mia nonna. Davvero? Praticamente adesso che ho finito di fare la semmia, cioè di allevare i figli, di fare il genitore,
ma tocca fare il semiot, cioè adesso faccio il nonno, allevo il nipotino. Questo, il senso dovrebbe essere questo. Ma Piero, questo è. E tu questo eri il semiote, insomma, il figlio del semiote. E io ero il semiote, il nipotino della nonna. Vabbè, ok, grazie Piero. Ho vinto! No, niente. Allora che significa adesso che chi finite fa la semia ma tocca fa il semiote? È riferito alla mamma che diventa nonna, no? Quindi prima deve accudire i propri figli, fa la semia e dopo dovrà accudire i propri nipoti, ma tocca fa il semiote. Va bene? Grazie amici, alla prossima, ciao!